Ciao a tutti, quella che vedete qui alle mie spalle è una bicicletta, la Santa Cruz Bronson di quinta generazione, che meriterebbe il silenzio totale. Ammirazione. Ebbene, la quinta edizione della Bronson cambia tantissimo rispetto alla prima, che esordì nel 2013 e che portò al debutto le ruote da 27,5 pollici. Oggi, ma già sulla precedente, sulla quinta versione viene confermato il concetto MX di Santa Cruz, ovvero ruota 29, ruota 27,5 pollici, che caratterizza tantissimo la dinamica di guida di questo oggetto fantastico. Ci sono diverse novità, non sono, come potete vedere, così facilmente riconoscibili. Forse chi ha i precedenti possessori di Bronson risultano un po' più facili da individuare. Entriamo adesso nei dettagli. Bene, qui troviamo la parte che cambia di più, perché è stato rivisto il posizionamento di tutti i pivot della sospensione VPP e in particolar modo c'è questa feritoia qui che ora consente di accedere, alla parte interna dell'ammortizzatore, quindi verificare dove si trova l'O-ring, il testimone che ci dà un'idea di come stiamo lavorando con le tarature dell'ammortizzatore. Cambiano però anche le posizioni dei vari pivot. Questo perché Santa Cruz ha lavorato molto su anti-squat e anti-rise. L'anti-rise è quel fenomeno che porta la sospensione ad irrigidirsi nel momento in cui applico forza sul pedale. Quindi questa cosa qui è ottima in salita, meno buona nel momento in cui la sospensione deve essere anche capace di assorbire le sollecitazioni, come per una bicicletta con 150 mm di escursione al posteriore. Pedal kickback è quel fenomeno che porta la ruota posteriore, la sospensione posteriore in qualche modo a svincolarsi dal tiro catena, ovvero quando io sono in discesa sulle pedivelle non avverto quel tiro catena che deriva dalla compressione della sospensione posteriore. L'uno è il contrario dell'altro, quindi bisogna trovare un bilanciamento e in questo caso Santa Cruz ha cercato di ridurre l'anti-rise, quindi portando in qualche modo ad una sorta di perdita di efficienza della sospensione, ma mitigandolo al punto giusto, tant'è che in salita si riesce comunque ad avere un'efficienza molto buona. Il mio consiglio è, quando sono fuori strada, comunque di tenere questa levetta sulla posizione aperta, perché nella posizione firm si irrigidisce forse un po' troppo per le necessità di chi va fuori strada. In discesa o comunque fuori strada questa è la posizione migliore. Il mio consiglio ancora è quello di agire sulla regolazione delle basse velocità di compressione. Questo pomello blu che, sebbene sia posizionato un po' molto in basso, è comunque capace di perfezionare in maniera molto precisa il feeling con la sospensione posteriore. Quindi in termini di efficienza di pedalata e soprattutto di capacità di assorbimento delle sollecitazioni al posteriore c'è un compromesso davvero molto valido. Spostiamoci un po' davanti. Qui diciamo che abbiamo innanzitutto un triangolo molto compatto, come potete vedere, perché anche l'altezza del cavallo è particolarmente bassa. Il reggisella telescopico può essere di escursione molto alta, qui siamo a 170 sulla taglia L. Questo fa sì che appunto una bicicletta come questa possa essere guidata anche da persone con una statura molto alta. È interessante notare questa cosa, che il tubo piantone ha un'angolazione di 77 e rotti gradi, il carro ha una lunghezza che varia in funzione della taglia, quindi le 5 taglie dalla S alla XXL hanno un carro di dimensioni diverse, seppur di pochi millimetri, ma cambia in funzione della taglia. Ruote MX, quindi 27,5-29 all'anteriore, e un comportamento che è quello tipico di una Santa Cruz pensata per il divertimento. Non è cortissima, perché abbiamo 126 cm in taglia L, cioè questa qui, e questo fa sì che con un angolo di sterzo molto aperto, siamo a 63 gradi e rotti, io mi trovo con un anteriore che è praticamente piantato davanti e, attenzione, un tubo orizzontale virtuale di 61 cm che fa sì che questa bicicletta qui sia non eccessivamente lunga, quindi rimanga ancora facilmente gestibile in termini di spostamento del corpo su di essa.
Veniamo adesso all'altro lato della bicicletta. Qui si riesce ad apprezzare meglio il disegno della sospensione posteriore VPP, che come potete vedere non cambia poi tantissimo. Diciamo subito, per riassumere un po' le caratteristiche di come va nella guida in discesa. La guida in discesa è super agile, particolarmente a mio avviso compatta, perché per essere una taglia L mi trovo a stare molto davanti sulla ruota anteriore, però attenzione, dietro è sufficientemente lunga per consentire al mio peso di essere ben ripartito fra le due ruote. Quindi da questo punto di vista Santa Cruz fa un ulteriore passo avanti in termini di dinamica di guida rispetto alla precedente Bronson. Salita. Sulla salita posso dirvi che sebbene io sia un amante del 29-29, la combinazione MX di Santa Cruz con questo ammortizzatore qui e con la taratura, con il funzionamento di tutta la sospensione, a mio avviso mi fa un po' ricredere sulle 27,5. Questa qui devo dire che arrampica molto bene e soprattutto è molto composta, non oscilla troppo, e se volessi regolarla di fino c'è quel pommelletto azzurro qui che permette di regolare le basse velocità di compressione. Sul pedalato, qui diciamo questo, che rimane una bicicletta molto cattiva, soprattutto con queste gomme che, per inciso, su tutta la gamma Bronson di quinta generazione sono delle Maxxis Assegai e DHR2 con carcassa Max Grip Exo Plus 29 x 2,5, 27,5 x 2,4, quindi gomme di alto livello. Freni SRAM fra DB8 e Maven in questo caso, trasmissione praticamente è sempre SRAM, 12 velocità, in questo caso abbiamo l'XO Transmission. Vediamo adesso a quanto pesa. Lei pesa 15,13 kg, senza pedali, senza borraccia, senza nulla, con gomme che sono già tubeless native e quindi con anche il liquido sigillante. 15,13 taglia L. Prezzo? Qui abbiamo una cosa da segnalare. Nel complesso lei non costa proprio poco, perché siamo a 9.999 euro, quindi un euro sotto i 10.000. Non possiamo dire che sia economica, però se guardiamo come è allestita, non è male tutto sommato come risultato, perché se andiamo a guardare bene le concorrenti non riescono sempre a fare questo risultato, considerando l'allestimento che a mio avviso non richiede praticamente nessun intervento in termini di miglioramento, quindi upgrade, cari miei, scordateveli pure. Del resto questa qui è la XO Access RSV, quindi con ruote reserve da 30 HD. Non è che c'è molto altro da dire. Che cosa convince meno? Allora, diciamo che nel complesso il 29-27,5 è una combinazione che deve piacere, sebbene in questo caso qui si riesce ad avere quasi un comportamento di grande trazione tipico delle 29. Dietro, molto spesso oggi mi sono trovato a registrare questo video su un terreno piuttosto scivoloso e la ruota posteriore non ha perso aderenza così facilmente come mi sarei aspettato, quindi tutto sommato il 29,7,5 non è poi così male. Forse non è facilissimo riuscire a leggere dove si trova il testimone lì sotto, bisogna affacciarsi alla finestrella e cercare di capire in che posizione si trova, sebbene sia migliorato rispetto al passato. Mi piace l'idea che sia ben protetto grazie a questa cover qui, per cui di fatto lui lì, sebbene sembri molto esposto a detriti e sporcizia, in realtà è ben nascosto. Bene, questa è la nuova Santa Cruz Bronson 5. Se avete domande a riguardo vi invito a scriverle nei commenti in basso in questo video. Prima però vi chiedo di iscrivervi al nostro canale YouTube mtbcult.it e a seguirci quotidianamente sul nostro sito mtbcult.it. Io sono Simone Lanciotti, direttore di MTB Cult, appunto, e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao a tutti!